quest'amore. Quest'amore che portiamo come un anello, un tatuaggio da sempre. Quest'amore che teniamo in tasca come una chiave di cui si è smarrita la porta. Quest'amore che ci si gonfia dentro perché non ha luogo nello spazio indeciso tra l'anima e il corpo. Quest'amore che ci sfugge e che non ci abbandona in nessun giorno. Quest'amore fedele che ci accompagna lasciandoci soli. La rivelazione che appena aperta si chiude, la fiaba che si smaschera e racconta altre fiabe. Questo amore da rincorrere con l'ultimo fiato perché non ci raggiunga, questo pugno di mosche senza mano, questo immenso terrore senza scrigno, il pozzo nel deserto che non toglie la sete, l'idea improvvisa perduta prima che si incarnasse in parole. L'incerta memoria di un futuro che muove una voglia e una paura. Questo amore che calenta i nodi delle vene come un fuoco impuntato su un legno inadatto. Questo respiro che non riusciamo a respirare, ma è il nostro respiro. Questa piena che viene da noi non si sa per che fiumi. Questo che è un grido della nostra voce, ma così forte che diventa un altro. Questo infinito guardato in noi, da un gruppo che andarono di giorni, questo amore che ancora da non credere, questo amore che ci tocca e ci ignora, vuoi tu, fratello, chiamarlo mortale. Yeah.
la guardo con grande gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce, con quel buio vorace che noi tutti ardente, con il suo sogghigno stronzo. Ed è la ragazza seminuda e volute, nell'armonia del corpo in movimento, è bello non vedere male, né non vedere a loro. Guardate piuttosto, e se siete fortunati, baciatele, e anche fidanzate e vicci, purché, dopo fidanzate, non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete un'idea, piuttosto astenetevici. Che state sulla terra, riprendete il vostro nome,
abbiate la vostra libertà con il cuore così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete